Sopra ogni cosa sta una diga, enorme magnete grigio dalla mole misteriosa che incombe da un capo all'altro della gola rocciosa. Sedevamo nell'erba senza parlare, guardando la bandiera che garriva ad ogni colpo di vento. Guardavamo i sentieri di montagna sopra le nostre teste, alla ricerca dei nostri ex compagni di brigata che ora ci davano la caccia come disertori. C'è arrivato addosso un camion antiguerriglia, tutti a sparare, un inferno. Nei sogni erotici della notte amavano donne sconosciute, i cui grandi seni si tramutavano in polente fumanti appena riversate sul paiolo.